Ho giurato che prima di morire vedrò questa lama piantata nella gola di quell'uomo. Kurt era qui, era entrato, aveva gli stivali infancati, sembrava come se fosse uscito dalla tomba. Cosa credevate? Niente, i morti non possono muoversi nella tomba. Ti faccio paura, eppure una volta ti piaceva. Sì, una volta. Ti è sempre piaciuta la violenza. Sei mia, sei mia, sarei sempre mia. Io sono ritornato per te. Sono tornato per te, Nevenka, e per vendicarmi di quelli che mi odiano. E la vendetta di Kurt, uccidere tutti, perché siamo tutti colpevoli, tutti. Sommettila con queste assurdità, Nevenka, puoi farci diventare pazzi, rispetta almeno il mio dolore. Mi hai costretto ad amarti, ma io ti odio, Kurt. Mi libererò di te. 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 Grazie a tutti.